C'è tanto da farmare in questo gioco Ok, torniamo immediatamente all'accampamento Eh che palle Orri, you inept idiot Se mi serviranno come diversivo Amico, you imbecile Sarebavamo che questo momento sarebbe giunto Ok, ottimo Non credo che ci sia una creature che comunque possa fare la tarfu oro Quello là non si faranno vedere in questa zona Sia il toby che il bash di neve Non mi ricordo come può si chiamare Che cazzo ha schivato Mamma mia, è velocissimo sto attacco Credo che a tenderizzarlo almeno Te la fa male, meno male che l'ho schivato Che palla che sei Questo rumore non capisco se è il ghiaccio o se è lui Questo rumore Sembra tipo che batta le mani A parto non capisco A parto non capisco Questa non ci voleva Ma ne restaudito con lui E' molto pericoloso E' proprio un sacco di danno E' di mortacci tuo Eh l'ho preso dai Mi è piaciuto quell'attacco Ma vedi che le azioni dove si prendono al volo i mostri Adesso è già mio Apprezzo il gesto anche se è stato inutile Ecco questo sostanzialmente potrebbe essere morto Non so neanche come ho fatto a schivarlo Miracolo fu E basta con questa pensata Nato Super Saiyan 8000 E la fa malissimo E la fa malissimo Tallone Come back you bitch Ragazzi sto mostro è una rottura delle palle Solo per tutto quello che Finalmente una cosa positiva Si muove troppo Ottimo Scendi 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 Imbecillo Ma vai c'è l'unica Ma vai c'è l'unica Aia Mi è troppo affettuoso sto qua Troppi abbracci dai Cazzo Al solito barrage della merda dove sei Ma va sempre in chubby aspetta Spiders to Destination, f*** Guarda come passa tipo di sotterfugio il Tobi Katachi Ok mi sei piaciuto? Aspetta che ti... ti depilo Non ci voleva Ok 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 What the fuck is govenomu, perchè sei sceso imbecillo vieni qui Sampiamo qua i geyser cos'è almeno se oh fuck geyser è il momento buono per esplodere sai Per lo meno si è fatto del danno, ma guarda che ho la pelloccia Ma guarda che mi salverà giù un mio, però che è male Cioè doppia presa è illegale Questo è cheating, you piece of shit Questo è il barrage della merda Abbattiamolo qua tra i... Tanto funziona solo qui quindi... Il geyser, andrò ad affrontarlo qua, che c'ho almeno il vantaggio ambientale Maledetta merda di essere Ma guarda che giombiamo è piccolo ed è difficile da bersagliare per lui Che ring, do something No, poi già non avete una Tarf War, è ridicolo, te lo dico. È finita. Imbecille, non è il momento di essere storditi. Oh my god, questo attacco è troppo lame. Are you fucking kidding me? Come on, you inept! 40 stordimenti, raga, ma cosa si deve fare? Oh fuck, not this crap again! Oh man! Ma stiamo scherzando? Hai rotto le palle! Ma Donkey Kong, dove sei? Questa merda di mostro! Muori, pezzo di merda! Oh! Fottete! Ammi sto cazzo di cuore che ti odio! Non me l'ha dato, dannazione! Di cavolo ne devo affrontare di sti stronzi prima che mi da sto cavolo di cuore! Lo lollo! Stava nel canale! Non me l'ha dato! Non me l'ha dato! Sei un grandissimo pezzo di merda di mostro! Non me l'ha dato! Non me l'ha dato! Non me l'ha dato!